nodo a capiola è un ottimo sistema per legare le mosche secche al terminale, giacché risulta invisibile e consente all'artificiale di stare in linea con la lenza, migliorandone la posa sull'acqua. Inseriamo il capo del terminale nell'occhiello dell'amo e realizziamo un nodo semplice all'estremità del filo. La sua funzione è di impedire alla cappiola di sciogliersi quando la metteremo in tensione. Afferriamo il nodino con le dita della mano sinistra, ruotiamo il terminale per creare un'asola e passiamo all'interno di questa un occhiello di filo per ottenere un cappio. Facciamo scorrere il nodo del cappio fino al nodino di sicurezza e poi serriamolo energicamente. Tagliamo l'eccedenza del nylon, lasciandone uno spezzone poco più lungo di 1 mm. Passiamo l'amo all'interno della cappiola e stringiamo questa subito dietro l'occhiello. Eseguendo il nodo su una mosca secca, dobbiamo portare la cappiola oltre il collarino e poi serrarla sulla testina dell'artificiale. Stiamo attenti a non far scivolare la cappiola dalla testina della mosca, altrimenti si stringerà attorno al terminale e rischierà di spezzarlo alla prima ferrata.